di solito si dice non c'è due senza tre, questa terza è una soluzione che per noi va bene anche per il comitato di Ospedaletto, perché in questo momento non verrebbe utilizzato né l'area di Ospedaletto ma né l'area di Anconetta. È presto ancora per cantar vittoria, ma sono finalmente soddisfatti i comitati cittadini che si erano opposti ai due progetti di completamento della tangenziale nord. L'ultima ipotesi progettuale avanzata dalle amministrazioni comunali di Vicenza e Bolzano Vicentino avrebbe seguito le indicazioni suggerite dai cittadini. La nuova tangenziale, proseguendo da via Aldo Moro, scavalcata la linea ferroviaria, correrebbe poi tra i campi, parallela ai binari fino a giungere al casello di Vicenza Nord. Verrebbe fatto un nuovo casello e ricordiamoci che poi avremo sempre la nuova direttiva che va verso Trento, che dovrebbe intercettare sempre qua il traffico. Cosa voglio dire? Voglio dire che quest'area qua diventerà in futuro un punto di smistamento del traffico che arriva da Treviso, non solo per la Postumia ma che va anche a Trento. Non ci sarebbe quindi lo scavalcamento della Postumia, non sarebbero sfiorati i siti di interesse architettonico-monumentale da imponenti nuovi cavalcavia. I diversi punti critici verrebbero quindi ad essere concentrati e risolti a ridosso di un nuovo casello autostradale. Non era polemica, ma avevamo fatto uno studio che poteva sicuramente essere preso in considerazione. Per noi va bene che venga fatto qua, che venga fatto là, però deve essere fatto in maniera tale che il territorio non deve essere ucciso un'altra volta. C'è la possibilità di fare un bel intervento e che possa dare una soluzione sia a Anconetta che a Ospedaletto. È sempre una questione di soldi, cioè poi andremo a parare tutti i soldi, però credo che se c'è la buona volontà, come sembra, milione più, milione meno, risolviamo il problema una volta per tutte.